Autore Salvatore Costoro, retta artista. Adesso sto anche su TikTok, su TikTok Salvatore Costoro, il nonno di TikTok 5 e il nonno di TikTok di. Grazie. Autore sempre Salvatore Costa, scusate poema, artista, spalpiti pure. Sei il rischio dei miei sensi che brucia, saltella il cuore a abitare e tornare. Orla, quel sogno d'amore, l'amore che mi scorda il cuore. Tu il canto di un signore, che mi scorda i miei sensi che hai il cuore. Con i palpiti di ciò e di dolore, chi vuoi in me, dentro di me. Io mi domando se ho un cuore, amare due cuori. Eppure sì, non so quello, non so perché. Tutto questo è capitato a me. Il tuo fluido, che è mani, appassiona e si diffonde. Un sentimento che si chiama amore. E per questo ho scelto te. Io mi domando se ho un cuore, amare due cuori. Eppure sì, non so quello, non so perché. Tutto questo è capitato a me. Lai la la la, la la la, la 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 la, la la la. Io mi domando se ho un cuore, amare due cuori. Eppure sì, non tocco, non tocco Tutto questo è la vita di me